Andania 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 Signor Lucchi Eh? A parte i capelli sbarazzini Ci dica la verità Stai invecchiando Stai invecchiando Con gli anni sto perdendo la qualità che avevo di interpretare subito l'animo delle persone Quindi mi sto facendo delle amicizie molto stronze Che godono quando ci sono dei pezzi a bass e a veloci che la mia tenera età di quarantenne non mi permette più di suonare A vedere l'ulghigno stampato sul volto di certe persone Ma prima ho faticato io adesso toccava a te Eh quindi giustamente Ma sei bravo tu ci sei riuscito Guarda Quante ne mancano di batterie? Una Guarda mi vibra pure la mano Esatto Allora E' il momento E' il momento ideale di Du barella e oa al madido Guarda Il madido tra l'altro era un grandissimo pezzo Dei Lio Zelo Un saluto aglio zero 10 La facciamo arrivare a 10 e a mancare oggi? Cazzo ogni italiano ce la facciamo arrivare a 10 e a mancare Sono freschissimo posso fare altri cinque pezzi Mi stai facendo vento Saluta Joker Ciao Joe Buoni fermi Questa è quella lenta? Ah Questa è quella lenta Questa è quella lenta Andania